Come spezzare 150 iscritti! Nuova canzone! Allora, finalmente è arrivata l'estate, il coronavirus sta finendo, perciò tra poco andiamo al mare, ci facciamo il bagno, rotoliamo tutti insieme, che bello l'estate! L'altro giorno, Manuel, questa è una sad story, Manuel si è fatto il bagno nell'acqua del pozzo, ed è uscito fuori tutto congelato, perché veramente era con il gelato! Ma basta battute, è arrivata l'estate, e ora il bagno ce lo fanno tutti! Viva il bagno! Viva il bagno! Che bello! Viva il bagno! Viva il bagno! E io mi lecco il pisello! Viva il bagno! Viva il bagno! Viva il bagno con il rostrello! Viva il bagno! Viva il bagno! Viva il bagno con un chichetto! Andare a fare un bagno una bella nuotata! Nel mare è stato bellissimo gareggiato con Manuel, e la prossima volta che andremo al mare, io ti giuro che vincerò con Manuel! Viva il bagno! Viva il bagno! Viva il bagno dell'estate! Viva il bagno! Viva il bagno! Vive il bagno con l'estate! L'altra sede sto lì! L'altra volta mi stavo facendo il bagno! In una piccola piscina è arrivato un calabrone! E anche lui si è fatto il bagno! E io sono scappato con la paura! E adesso mi scrollo e me ne vado! Perché la pappa è pronta e ciao! E ancora una cosa! Grazie per i 150 iscritti! Veramente ragazzi! Grazie di cuore!